Marco Di Blas è un giornalista oggi in pensione, ma era in servizio per il principale quotidiano di Udine 52 anni fa, e lui è stato colui che ha vissuto una giornata molto particolare nella redazione di quel giornale, una giornata che ha prodotto una prima pagina il giorno dopo molto particolare, perché c'era da raccontare un episodio avvenuto proprio qui, un episodio storico per questa città e per tutta la regione, perché fu una grande novità che sconvolse questa città. Tra gli anni 60 e 70 il cosiddetto Borgo Stazione era il regno della prostituzione e del contrabbando. Non lo era 24 ore su 24 naturalmente, lo era nelle ore serali e notturne, quelle che noi giornalisti del Messaggero Veneto conoscevamo meglio, perché in quegli anni, a differenza di oggi, i giornali chiudevano tardi e si finiva di lavorare a ore impossibili. Borgo Stazione era l'unica zona della città in cui a quelle ore si potesse ancora mangiare una pizza o un piatto caldo. Per questo conoscevamo bene, almeno di vista, non personalmente, la fauna di quelle ore, tante signorine disponibili e tanti uomini con stecche di sigarette nascoste nella borsa da offrirti a prezzi concorrenziali, e anche tanta criminalità. Risale a quegli anni l'omicidio di Irene Belletti, una prostituta di 35 anni uccisa a pugnalate. Ne seguirono altri che fecero nascere l'idea del serial killer, il mostro di Udine, come venne chiamato, che ammazzava le prostitute. In realtà quegli omicidi avevano pochi elementi in comune e personalmente non ho mai creduto alla storia del mostro, ma documentano un fatto inequivocabile: la presenza massiccia della prostituzione nei dintorni della stazione e una consuetudine con l'omicidio che oggi è inimmaginabile. Molti piangono quei bei tempi, ma erano bei tempi in cui era sconsigliabile aggirarsi di notte nella zona. Proprio in quegli anni, da cronista, sono stato testimone di un evento che avrebbe cambiato la vita non solo di Borgo Stazione, ma di Udine e del Friuli: l'arrivo della droga. Chi vive oggi a Udine e ha meno di 50 anni può pensare che la droga sia stata sempre presente, come il vino o le sigarette. Non è così. Fino a mezzo secolo fa, o poco più, il Friuli dal punto di vista delle sostanze stupefacenti era ancora un'isola felice. Non ce n'erano, non se n'erano ancora viste. A portare la droga a Udine sono due giovanotti tedeschi. Arrivano in città e prendono alloggio all'Ambassador. Alla sera incontrano due giovani udinesi al Bar Messico in via Leopardi. Non ricordo se l'incontro fosse casuale o se si fossero dati appuntamento. So che ai due udinesi vendono una bustina con 5 grammi di marijuana, non cocaina, non eroina, non LSD, ma semplice marijuana. Ciò che i due acquirenti friulani non sanno, e non sanno nemmeno i due corrieri tedeschi, è che qualcuno deve aver avvertito la Guardia di Finanza, che li sorprende al momento dello scambio al Bar Messico e li arresta. Con gli occhi di oggi l'episodio fa sorridere, ma nel 1970 quasi nessuno sapeva cosa fosse la droga, quanti tipi ne esistessero, che nome avessero. La marijuana era droga e basta. Oggi la marijuana è l'ultima nella lista delle sostanze stupefacenti, e quando la polizia arresta qualcuno perché è trovato in possesso di marijuana, i giornali non ne danno neppure notizia. Ma allora il fatto fece clamore. La Finanza indisse una conferenza stampa negli uffici del nucleo di polizia tributaria che si trovava in via San Francesco. Fu tenuta nelle ore immediatamente successive agli arresti, tant'è che i due tedeschi si trovavano ancora lì nella stanza accanto a quella conferenza stampa. Ricordo che il collega del Gazzettino, Sandro Comini, che sapeva qualche parola di tedesco, tentò di instaurare un dialogo con loro, con grande disappunto dei finanzieri che per poco non arrestarono anche lui. Il giorno dopo il Messaggero Veneto, per cui lavoravo, dedicò l'intera prima pagina al caso. Non l'ho conservata e me ne rammarico, perché oggi sarebbe potuta diventare un manifesto per far ricordare agli smemorati com'era Borgo Stazione mezzo secolo fa.
Grazie Paolo.